...tutta Skyrim fossero puntati su di noi. Ah, ecco il fiero sposo. Diamo inizio alla cerimonia. Mara ha dato la vita a tutte le creature e ha giurato di proteggerci come suoi figli. È grazie al suo amore per noi che abbiamo imparato ad amarci l'un l'altro. È da questo amore che abbiamo appreso che vivere da soli non è... Siamo qui riuniti oggi sotto lo sguardo amorevole di Mara per essere testimoni dell'unione eterna di due anime e il loro viaggio possa proseguire insieme in questa vita e nell'altra in ricchezza e in povertà nella gioia e nel dolore. Accettate di essere legati ora e per sempre dall'amore? Lo voglio, ora e per sempre. Accettate di essere legati ora e per sempre dall'amore? Per l'autorità che mi è stata conferita da Mara, la divina dell'amore, io vi dichiaro marito e moglie. Io vi dono questi anelli, benedetti dalla grazia divina di Mara. Possano proteggervi nella vostra nuova vita insieme. Hai qualcosa di interessante da raccontarvi? Grazie. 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 Grazie.